Buongiorno, dall'antologia di Spoon River di Lee Masters, Herr Drummer. Vanno ancora ragazzi e ragazze da Siver a bere sidro dopo la scuola sul finire di settembre? O a raccogliere nocchie nei boschetti della fattoria di Aaron Hetfield quando comincia la gelata? Perché volte e volte con i ragazzi e le ragazze ridenti giocavo io lungo la strada e sui colli quando il sole era basso e l'aria fresca, fermandomi a percuotere in noce fritto, ormai senza foglie, contro il tramonto in fiamme. Ora l'odore del fumo d'autunno e le ghiande che cadono e gli ecchi per le valli portano sogni di vita, gravitano su di me, mi interrogano dove sono quei compagni ridenti, quanti sono con me, quanti nei vecchi fruttetti lungo la strada per Siver o nei boschi che guardano sull'acqua tranquilla?